Non solo un principe, è nuova notte di luccichi vagaboni nei cieli scuri dell'emisfero boreale, notte di San Lorenzo, senza luna e senza nuvole, sfilacci di baglioni intensi, quasi comete. È breve notte di desideri eterni, abbracciati all'amata sulla spiaggia, notte dei primi turbamenti, in angoli distanti dalla colla, sorrisi, silenzi, sospiri, quasi inirubana, e ancora notte di figli india nel cervello, lasciano indecisioni prive di senso, notte dell'ultimo verdetto, dell'uomo che manca di difese, invoca a figli pretestuosi, quasi in giustizia. In questa notte di balconi aperti, dove l'afa ristagna e disturbata, oggi, stanotte, nemmeno chiedo aiuto alla leggenda, e mi destino un ruolo di coerenza. domani sarò principe, il tutto o nulla.